Buongiorno ragazze, il nuovo video tutorial molto semplice. Una bella riga di eyeliner fluo con delle labbra abbastanza intense. Ecco qui, spiritosa, con un evidenziatore. Partiamo immediatamente applicando una base bella luminosa, quindi questo ombretto di questa vecchissima palette Kiko. Poi prendo questo ombretto e creo una specie di profondità, ma voi la vedete? Io no, io credo che questo sia l'ombretto più inutile del mondo, è un vecchio ombretto di Luma. Prendo quindi questo ombretto che fa parte di un kit sopracciglia di Pupa e creo per davvero la mia intensità e la mia sfumatura. Sempre di Pupa prendo questa matita Made to Last, vi lascio tutto nell'info box, e creo questa linea di eyeliner. È la prima volta che provavo questa matita e trovo che sia molto resistente, quindi una volta che si fissa, quella è, non potete applicarla frullato, non potete applicarla con una matita. Poi prendo una matita nera e la applico bene sotto. Poi prendo un ombretto nero e fisso la matita nera. Con un pennello sfumo bene la parte inferiore dell'occhio. E con un eyeliner liquido creo questo accento sul mio eyeliner. Off camera ho piegato le ciglia e applicato il mascara, poi faccio contouring con Taupe. E scaldo l'incarnato con una bella terra opaca. Prendo poi questo blush luminoso di Urban Decay, si chiama Score, e lo applico bene sulle guance. Sfumo tutto quello che ho applicato con la mia Beauty Blender umida. E come illuminante applico il Soft and Gentle di MAC. Sulle labbra vado opaca e uso questo Matte Lip Fluid di Pupa nel colore 71. È questo bel corallo opaco, molto bello. E questo, ragazzi, è il look finito, molto estivo e molto spiritoso, secondo me, anche se facile da realizzare, ma se volete creare un twist e dare un punto, un tocco più particolare, con l'eyeliner liquido potete contornare il vostro eyeliner fluo. Io trovo che sia un trucco e un effetto molto grafico. Spero che vi sia piaciuto, un bacio!